Benvenuti sul mio canale. Oggi parliamo delle 3 migliori soundbar Yamaha. Yamaha offre una soundbar di alta qualità con il suo modello YAS-209. Questo dispositivo unisce il controllo vocale Alexa con un subwoofer wireless, garantendo un'esperienza sonora avvolgente grazie alla tecnologia DTS Virtual X. Il design compatto la rende facile da collocare in diversi ambienti, ma per chi cerca un sistema audio molto potente, potrebbe risultare limitante. È ideale per coloro che desiderano un sistema home cinema pratico e di buona qualità. Questa soundbar Yamaha è una scelta elegante per chi cerca un suono 3D coinvolgente. Con una potenza totale di 200 watt e terminali HDMI per video HDR, offre 5 modalità surround per un'esperienza multimediale dinamica. Tuttavia, l'assenza di controllo vocale potrebbe essere un limite per gli utenti più esigenti. Un'opzione perfetta per chi desidera un sistema audio potente ma semplice da usare. Il modello Yamaha YAS-109 si distingue per la sua integrazione con Alexa e il potente suono surround 3D. Il design compatto include subwoofer integrati, ideali per un'esperienza home cinema senza ingombri. Nonostante l'efficacia dell'audio, chi cerca bassi più profondi potrebbe desiderare un subwoofer separato. Adatta per utente medio che punta a un audio di qualità senza complicazioni eccessive. Per concludere, un riepilogo dei 3 prodotti. I link sono in descrizione e iscriviti per non perdere i prossimi video.